alzi la mattina senza umore, però non c'è motivo stare senza umore. Ti succede così? A me tutte le mattine mi alzo senza umore. Ma che stai dicendo? Il lago Sabatino, in latino Lacus Sabatinus, è un lago che riempie una depressione di origine vulcanica e tettonica, situato nel nord della città metropolitana di Roma, nella Tuscia romana, circondato dai Monti Sabatini. Hai capito? Quindi sono passati 2 anni e 4 mesi, giusto? Da quando l'abbiamo comprato? A maggio. Maggio 2022. Sì, sì, Dove siamo stati? dappertutto. Allora, Abbiamo girato tutta Italia. in Salento, poi Ostuni, Salento, Costiera Amalfitana Costiera tante Amalfitana. volte. poi L'anno Cilento, scorso. Cilento, poi l'anno scorso dove siamo Bari andati? anche, vabbè Bari, poi siamo stati sulle Dolomiti, Sì, poi siamo andati Isola d'Elba, Isola Erba, sì sì, con lui. Immagina. poi a Pisa, Pisa, Livorno, Livorno, poi Montecatini, poi anche Montecatini, Toscana, poi anche Liguria, Cinque Toscana, Terre, tu ricordi? Terre, Porto Venere. Porto Venere, Abbiamo girato. Poi Campo Imperatore. Campo Imperatore, poi Poi abbiamo girato tanto intorno alla casa. vabbè, Verona, Lago di Garda, Sì, e poi non calcoliamo quelli Montepulciano che andavamo vabbè, spesso. Bolciano, Poi- Sardegna, Ah, in Sardegna, poi ad Ischia. a Ischia, poi Sì, dove siamo Sardegna, stati? Poi tante Ischia. volte a Costiera Amalfitana, ti ricordi quell'anno 22, 3-4 volte? Sicilia, Ah, Sicilia pure abbiamo passato, sì. Salento l'abbiamo detto, Sì, ma mica lo vuoi vendere perché cominci a calcolare dove ti ha portato e così. No, Sento Prossimo anno un andiamo po' a Caponorte. la nostalgia. Dobbiamo fare ancora parecchi viaggi. I can offer you more than illusions. I will give you my heart, perfectional draft, and I can help you have another vision. Heal your past, a new start. Oh my, oh my, oh my. If you look up in my mind, I set the tone on people who read them and write. I'll give you all my time. I'll share with you what's mine. I'll set the tone on people who read them and write. Why don't you just close your eyes, open up your mind, and then follow me deep sea. You will see I'm right. Open up your mind, just follow me deep sea. You should follow me deep sea. You should follow me deep sea. Trust me when I say I'll be here every day. I can help you find a way, and don't let me be misunderstood, 'cause I won't. È stata cittadina di Ostia, No, vicino. vicino a Ostia. Però qua fanno Quanti anni fa? 10 anni fa. Immagini, tu mi conosci già da 10 anni sto con te.
Another day has passed, I've been losing my mind, staring at the wall like a million times, looking through my phone, got no battery life. I turn off the lights, remember every day and every night. Ma ci sono state ammucchiate, no? Ammucchiate di giorni. Anguillara Sabazia. Che puoi andare a fare un tuffo? Guarda come nuota quella. Guarda come nuota quella. Eccola. Cina, Cin. na здоровье. Se ci sono qua intorno al lago? Non lo so, ma neanche me ne importa, guarda. Ma perché? Ma che stai dicendo? Ma non me ne importa. Ma non ti interessa niente? Ma no, scusa, se qualcuno è interessato va su Google e digita Ma tu hai visto Lago di Bracciano ma tu hai e... visto tutti questi motociclisti che fanno Ma le per storie? carità, ma per carità, che Raccontano le storie palle del oh, mondo. ma che palle oh. Ma tu non ci pensi che la Vai gente- su Google, metti Lago di Bracciano e ti vedi tutti i paesi intorno. c'è quello Trevignano, dici? Trevignano, Trevignano. sì, sì. Ti ricordi divertente lì lungo Sì. lungomare, volevo dire, lungo lago? Da una parte sì, hai ragione, perché se cominci a raccontare diventi come tutti. Ma che palle, Fai vai. vedere. Poche cose, poche parole. Cosa racconti? Questa è la chiesa dell'800, qua è successo questo, qua è successo questo. No, vabbè, ci sono quelli che a chi interessa. Ma vabbè. Anche io leggo, però non che ci avviciniamo là, se mi interessa e apro su Google leggo tutto. Se no neanche ascolto quello che raccontano. Ma che schifo. Fare video, prendono quello modello, studiano, aprono e cominciano a raccontare. Proprio questa cosa. Mica sono tutti guide turistiche. Noi non siamo guide turistiche, vero? No. Ci hai fatto caso che in moto i motociclisti non ci salutano tanto? Ah, tutti saluti tu. Eh? Ah, sì, ma tu hai salutato uno? No, No, non saluti tu, voi che salutano te. no, di solito Quando salutano. tu, a me mi salutano, io faccio così pure quando passo. Secondo me non salutano, sai perché? Perché? Perché davanti questa moto sembra uno scooter. No, ma ti ricordi passavamo con scooter e ci salutavano? Pensavano che moto. No. Sì, sì. Ma sai, ma ci sono quelli che salutano. Infatti salutano quelli con le gambe, quelli che ci sorpassano e poi salutano con le gambe. Ma quelli davanti vedono questa moto davanti che sembra uno scooter. Sì, ha detto che arriva subito. Dico, ho pensato che Mezz'ora. avete dimenticato. È mezz'ora che aspettiamo. Perché la domenica, vedi, la gente è un È po' rilassata. Ci hanno portato il tagliere. No, vabbè, tagliere, neanche nocciolino, neanche Niente, patatine, però. però ho visto vasoi che c'erano. Oh, altra onda Questa vicino a noi. è la 7,50. 7,50. Pisciato il cane, guarda. Mannaggia. No, questo c'era sporco per terra. È diminuita la benzina. Questa è 1,69.
con panini. Avevo mangiato da qualche parte qua una volta. Avevamo mangiato da qualche parte qua una Non mi volta. ricordo che abbiamo mangiato, non mi ricordo dove. Mi sa là che mo' è chiuso, non ci sta più. Mi sa là che mo' è chiuso, non c'è più. Come potete vedere questo è un mezzo antico utilizzato dai cittadini tanti anni fa. È bianca e rossa. Matriciana, carbonara. Paella di fondo verdura, paella di focaccia, paella mista. Ah, paella pure, di cazzo. seppia. Andiamo qua, va. Mettiamoci qua. Sì. Paella misto. C'è un tavolo per due? Due? Sì, dentro fuori. Andiamo fuori. Fuori, va bene questo tavolo qua. Ora qui potete vedere delle botti molto antiche, saranno del 400 a.C.